Più che mai la Consob ha bisogno di una figura autorevole, decisa, senza paura e senza troppi legami con i grandi gruppi privati o con i politici. C'è un problema di credibilità assoluta. Finalmente, nel febbraio dell'84, gira la voce, sempre più insistente, della nomina quasi certa alla presidenza della Consob di un uomo adatto. Un esperto di giurisprudenza, di diritto commerciale, che fra i suoi iscritti conta pubblicazioni come il voto divergente nelle società per azioni e il bilancio d'esercizio delle società per azioni. Si chiama Pier Giusto Jäger, un triestino che insegna all'Università di Milano. Anche lui, come Guido Rossi, è laureato in legge ad Harvard. Jäger però non ce la fa. Non riceve l'incarico. A sorpresa viene nominato invece un democristiano di razza, un romano con ambizioni politiche, Franco Piga. Un uomo che ha le carte in regola, ex magistrato, grande veterano dei ministeri romani, marina mercantile, lavori pubblici, industria, tesoro e Palazzo Chigi durante gli anni di Moro. Presidente del Crediop negli anni 70. Docente universitario. Un uomo, insomma, che sa muoversi bene a Roma. Forse la persona che può far passare in Parlamento le leggi che darebbero alla Consob i poteri necessari per svolgere il proprio lavoro. Fin dall'inizio Piga afferma cose giuste. Nella primavera dell'84, per esempio, dobbiamo concentrare le transazioni in piazza degli affari. Dobbiamo far arrivare più società in borsa, dobbiamo insistere per livelli di patrimonio adeguati, dobbiamo migliorare l'informazione nei bilanci, dobbiamo tutelare gli interessi dei risparmiatori. Bene, si profila una svolta alla Consob e Piga si mette a lavorare col suo modo misurato e graduale, nello stile di un politico sempre più alla ricerca del consensus, ma mai in modo violento o precipitoso. 5 anni dopo, nell'89, cosa si può dire di questi anni di Piga alla Consob? In qualche direzione si è proceduto, però sono in tanti a lamentarsi. Se si compie un bilancio dal 79 all'89, la borsa si presenta sicuramente molto cambiata. La Consob funziona meglio di allora, è più presenza, l'azionariato è più diffuso, grazie in gran parte ai fondi di investimento. Ci sono più società quotate in borsa, con maggior volume di transazioni. Ci sono nuovi attori industriali e finanziari sulla scena. Fin qui bene, ma per chi volesse compiere un bilancio del periodo 84-89, il risultato è meno impressionante. È vero che sotto Piga la Consob è entrata finalmente a far parte delle istituzioni vere dello Stato e che fatto di rilievo viene preso sul serio il suo ruolo istituzionale. È vero anche che Piga ha saputo creare una squadra con uno spirito di corpo, allargando notevolmente lo staff della Consob. Ma per altri aspetti i grandi passi attendono ancora. Le transazioni non sono concentrate in borsa e quindi nessuno sa chi si muove veramente, in che modo e a quale scopo. Se fosse tutto trasparente sullo schermo del computer, come in altri paesi, ci sarebbe un numero assai minore di misteri, di gialli, di complotti. E i fondi? L'evoluzione dei fondi? I fondi comuni dovevano seguire una politica di diversificazione del rischio. Nell'84 sembrava che l'arrivo dei fondi avrebbe in qualche modo ridotto l'influenza dei grandi gruppi, delle mani forti, ma con poche eccezioni.
non è andata proprio così. Come abbiamo già visto, alcuni gestori di fondi che sono giornalmente in contatto agiscono troppo spesso di concerto e poi la borsa di Milano è troppo facilmente manipolabile. Quel cerino in mano cui abbiamo fatto cenno è il risultato di una situazione nella quale chi manipola il prezzo di un titolo lo fa intenzionalmente al fine esclusivo di beneficiare dell'errata convinzione ingenerata negli altri investitori dell'esistenza di elementi informativi modificativi del prezzo corrente al quale il titolo viene scambiato, sicché, come un membro della Consob sottolineava nel maggio dell'89, una volta sgonfiatasi la bolla speculativa, il prezzo dei titoli interessati si riposiziona a livello precedentemente occupato. In almeno 2 anni della presidenza Piga, 85 e 86, la borsa però ha vissuto un boom strepitoso, con un salto dell'indice del 193% fra il gennaio dell'85 e il maggio dell'86. Sembrava che per la prima volta si potessero raccogliere grandi capitali dal mercato borsistico italiano. La libertà del mercato in quel breve periodo era così forte che Mediobanca si sentì momentaneamente superata. Fece scalpore, per esempio, il fatto che la Benetton venisse portata in borsa dalla SIGE, gruppo IMI, e non da Mediobanca, perché quando il mercato è vivo non c'è più un monopolio di capitale da parte della vecchia guardia del capitalismo italiano. E intanto sembrava che l'IRE e l'ENI seguissero una politica di privatizzazione indirizzata non solo a trasferire dallo Stato ai grandi gruppi i pezzi dell'industria pubblica, ma anche a consegnare le azioni nelle mani dei piccoli risparmiatori. Anche questo era purtroppo più una parentesi che un sogno realizzato. E nell'estate dell'89, mentre il governo Andreotti si ripromette di agire sul fronte della tutela della borsa, non è ancora stato approvato e applicato il necessario mosaico di leggi e si è aperto addirittura un dibattito sulla desiderabilità o no di imporre forti sanzioni per la repressione dell'insider trading o di rendere obbligatoria l'offerta pubblica d'acquisto, OPA, nelle scalate. E Franco Piga, lui lavora, va su e giù fra Milano e Roma. Partecipa a tanti convegni, fa discorsi. Verrà criticato in privato negli ambienti milanesi nel maggio dell'86, proprio pochi giorni prima del crollo dell'indice che segnalava la fine del grande boom dell'85-86. Perché? Ricorda il giornalista economico Marco Borsa che c'era stata la vicenda Albertini. Nel maggio dell'86 il dottor Isidoro Albertini, grande agente di borsa milanese, scrive una lettera ai suoi clienti in cui spiega che a suo avviso i prezzi di mercato sono andati fuori dalla realtà, che la situazione in borsa è diventata abbastanza rischiosa. Quella lettera di Albertini, ci ricorda Marco Borsa, arriva nelle mani di alcuni giornalisti che pubblicano il contenuto a caratteri cubitali. È un pomeriggio, Albertini torna in studio e trova una serie di messaggi urgenti lasciati da Franco Piga. Albertini richiama Piga, che al momento si trova a Roma per il congresso della DC. E Piga comunica ad Albertini la sua reazione piuttosto risentita. Dice ad Albertini che non capisce come mai era possibile scrivere una lettera del genere in un momento politicamente delicato come questo, nel bel mezzo del congresso della Democrazia Cristiana.
Dice Borsa oggi, gli anni di Piga hanno visto qualche passo in avanti per la Consob, ma nella sostanza la gestione di Piga ha il traumatico difetto di essere condizionata dagli equilibri politici generali. Ecco, si tratta di una gestione politica, non necessariamente nei confronti dei partiti, ma nel panorama generale delle cose. Nell'87 Piga è stato poi di nuovo criticato, sempre in privato, da diversi banchieri e agenti di borsa, perché ha lasciato la Consob per fare il ministro dell'industria nel governo transitorio capeggiato da Mintore Fanfani. Fare il ministro è evidentemente piaciuto all'ex presidente della Consob, perché si è poi presentato come candidato democristiano per il Senato. E ha vinto, ma nel nuovo governo De Mita nessuno ha offerto un dicastero a Piga e lui un po' seccato, lo ammetto, no? Forse un po' deluso dal suo esordio politico. Ha rinunciato al suo posto in Senato e nell'agosto dell'87 ha deciso di tornare alla presidenza della Consob.